Facciamo il danno? Fa' snella! Ok, abbastanza bene, sì. Sì, però io sento un'idea di un po' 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 di un po'. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.